Rallegrati pure o giovane durante la tua adolescenza e gioisca pure il tuo cuore durante i giorni della tua giovinezza cammina pure nelle vie dove ti conduce il cuore e seguendo gli sguardi dei tuoi occhi ma sappi che per tutte queste cose dio ti chiamerà in giudizio bandisci dal tuo cuore la tristezza e allontana dalla tua carne la sofferenza poiché la giovinezza e l'aurora sono vanità ma ricordati del tuo creatore nei giorni della tua giovinezza prima che vengono i cattivi giorni e giungano gli anni nei quali dirai io non ho più alcun piacere libro dell'ecclesiaste capitolo 12 versi 1 a 3